Salve a tuuuti ragazzi e bentornati a Meshoshua, siamo tornati con Clash Royale e in compagnia mia chi c'è? E' lui o non è lui? E' lui o non è lui? Certo che è lui, il nostro Enzino Iacchetti? Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video di Clash Royale No ragazzi è Jumpy perché siamo tornati pronti per trovare nuove carte E' appena uscita la nuova arena, l'arena 9, che è l'arena? Selvaggia, molto cattiva come arena, perché è selvaggia appunto E guardate un po' ragazzi, è appena uscita l'arena e io sto già in arena Ma soprattutto noi oggi spacchettiamo per trovare lui, il Goblin Cerbottaniere Cerbottaniere, che è abbastanza figo, che ho già usato Sì tu l'hai usato però ti hanno pure bannato il video quindi Chi è che ride, chi è che ride Cercheremo il Goblin Cerbottaniere, cioè quello che è un protettore di bottane, no? Certe bottane, no? Vai, giusto come ragionamento, non fa una piega Ok, nell'ultima puntata abbiamo trovato anche lui Lo Stegone Elettrico E ragazzi al momento io ho tutte le carte Tranne questa qui che è appena uscita E il maledetto Boscaiolo Che è l'ultima leggendaria che devo trovare Spaccchettiamo per cercare di trovare il Boscaiolo e il Cerbottaniere Sentite questo odore, questo è l'odore della fortuna Non solo perché sto a trovare i peggio Dodi e vabbè Ma perché ragazzi guardate qua, ce l'ho nello shop Anch'io ce l'ho nello shop, lol, che burro Vabbè, giustamente qualcuno dirà Ebbè, è normale, siete degli shopponi E quindi ce l'hai nello shoppone Ce l'ho nello shoppone, però Ho anche un'offerta limitata a soli 10 euro Un baule super magico E voi sapete che per la legge del super magico Dobbiamo iniziare con questo baule Gli spacchettamenti E guarda col culo che hai Trovi anche la nuova carta Ah, e inoltre, inoltre c'ho anche il baule del clan Da aprire Comunque oggi dobbiamo trovare il Cerbottaniere Quindi pure se non troviamo la leggendaria non fa niente E poi ragazzi, se lo troviamo o no Proviamo le carte che troviamo Quindi facciamo anche delle partite Ora, Giampi, con il tuo permesso Inizierei col pacchetto super magico Prego, prego Ovviamente si inizia con quello Quanto costicchia questo super magico? E soprattutto, di chi arena è? Dell'arena 9, quindi di questa arena qua Però qual è il problema, ragazzi? Vedete, no? Usufruisco dell'offerta perché In arena 9 i bauli costano 4300 gemme Eh, in arena leggendaria 4600 Quindi pensa un po' Regà, non si può fare Non si può fare, cioè, mo troviamo Cioè, le carte che ci mancano Però, per rispondere a tutti quelli che Oh, c'hai tutte quelle carte E stai solo a poche coppe Eh, raga, ci sto apposta Perché se no, mi tocca Tagliamo un dito per spacchettare Vedete, quando c'è bisogno di salire Saliamo Ora, Giampiero Con il tuo permesso Vai, pronto Anzi, con il permesso della banca, in realtà Mi compre Ma che sono di... Eccolo! Siamo partiti, Giampiero È partito, è partito, vai Prima... Ora, quanto oro hai? Quanto oro hai? 410... Oh, un sacco! E la legge dell'oro è tornata, ragazzi È tornata Però vediamo Vediamo, dai Vabbè, comunque dobbiamo dare il cerbottaniere, vai 30 mini pecca Subito rara Bene, dai, bene, bene Va bene Oh, regà, attenzione, cazzo Uh! 215 scariche Vai Ok, quindi se dobbiamo andare al bagno Sappiamo come fare Sì Ragazzi, se mi escono le rare ancora Oh, ancora le rare 34 d'ora infernale Non ho fatto il conto Attenzione alle comuni Mancano, mancano le comuni E di nuovo le rare Ecco le qua, le comuni 267 Barbary Schilty Mmm Mmm Ora Ora dovrebbero uscire le rare E poi tutte le epiche Sono poche comuni, Imo Ok, tutte le rare Allora, adesso deve uscire tutte le epiche Devono uscire 17 Quanti sono? 18 28 se non sbaglio 50 del genere un pò Giampiero 21 tornado 21 tornado ora Che legenda di mancava il boscaiolo il boscaiolo è l'unica che ti manca si però potrebbe essere il troll perché non Ho fatto il conto Se trovo il boscaiolo ho tutte le carte clash royale cioè shoppando il cerbottaniere Sei pronto, Jumpy? No, per niente 3, 2, 1 Oddio, il boscaiolo! Non ci sto credendo Non ci credo Non ci credo No, vabbè, ragazzi, il boscaiolo Che cazzo di culo Che culo, pezzo di merda Non ci credo Che culo No, vabbè, ragazzi, chiudete internet Voglio 50.000 mi piace a questo video, cioè Non ci sto credendo Cioè, non credo di avere tutte le carte Ho tutte le... No, aspetta, devo shoppare ancora il boscaiolo C'è il bottaniere Eh, per forza Cosa che farò Perché questo video sarà Ho tutte le carte di Clash Royale Io non ce ne ho tutte Mi mancano ancora un sacco Oddio, ragazzi, oddio Cioè, sti giorni, ragazzi, ho troppo culo Ma però, oh, esci Esci e comprate un cazzo di gratte e vinci Mamma mia, eccolo qui No, ve lo faccio vedere Perché se no qualcuno dice No, ma non è vero Ma che cacchio Ragazzi, guardate Ho 66 carte su 67 Io so sicuro che ci saranno altri youtubers Perché poi non lo so Perché non è che seguo moltissimo Penso, penso Ciccio pure Ci avrà tutte le carte Però l'importante è che ce l'ho io Mamma mia Gian Piero, per stimolare il culo Tieni, mi dono pure le carte Perché sono un sacco Mamma mia Abbiamo il baule del clan Eh, dai, ma trovi un'altra leggendaria qua dentro Col culo che hai No, c'è... Ho saputo che c'è la stessa possibilità Di trovare le leggendarie Del baule magico Sì Abbastanza bassine Vabbè, la abbiamo e ci troviamo 3150 euro Vai Vai Non c'è bisogno di scioppare Quanti ne hai trovati Quanti ne hai trovati pezzo di pango No uno solo ne ho provato Però raga non c'è bisogno di scioppare Ok un altro mini pecca 63 gigante Cioè raga ma c'è due pacchetti Due carte che mi servivano Due bauli volevo dire Senti jumpy ragazzi che ormai sta in silenzio Sì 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 ancora non riesco a realizzare Il fatto che tu hai tutte le leggendarie E io no a me manca ancora la scintilla Quella merda di cimitero E lo stregone elettrico Doblin dovrebbe uscire le rare no? No almeno un'epica 5 furia 5 furia vabbè E allora guardate qua collezione 67 su 67 Non è proprio nulla di cui lamentare Sono o non sono mai scioscia Il leggendario No Ho completato clash royale ragazzi Ho completato clash royale Se questo video arriva a 100.000 mi piace Vi dico pure quanto ho speso in totale Per arrivare a questo livello Cioè io adesso posso fare Cioè c'ho il mazzo tutto leggendario E tengo pure due leggendari in panchina Mamma mia Per leggendari di così Poi c'erano pure tanti a livello 2 Che quasi a livello 3 eh Comunque non c'è frega niente Ragazzi sai che sto a make sure c'è il leggendario Provo il cerbottaniere Va bene ecco qui Questo è il mio mazzo ragazzi Giampiero ci sei? E lo gioco Ah vabbè apro pure il baule omaggio Che vabbè Proveremo ovviamente Lo faremo E faremo questa partita Nell'arena Nuova Nell'arena selvaggia Mamma mia C'ho troppo culo Sei pronto Giampiero? Che burro Ma tu l'hai già provato E ti hanno bannato il video Ti l'hanno proprio cancellato Vai vai Giampiero Vai Giampiero Che vuoi vai Aspetta io sto ragionando Perché non partivina tu che mi ci vai No perché io non posso partire Manco io Vediamo un po' ragazzi Come si comporta Il cerbottaniere Che poi sembra al presente La cosa di Ma muore subito il cerbottaniere Si si ha una vita veramente ridicola Bella sono uscito dalla No guarda quanto è stupido quello No che fai Sto coso qui Vieni qua Piccolo minatore Che te la meno Vabbè però ragazzi Io devo testare le carte Non le conosco Cerchi sempre le scuse Ma che cerco sempre scuse Tanto se sai ragazzi Che sta partita la vincerai all'ultimo Non è che È il classico di Jumpy Tech Partita vinta all'ultimo Vai c'è il bottaniere Bottana C'è il bottaniere E' buono per Sfruttare le truppe quelle piccole Quei barbari ancora Ma come ti permetti A usare questi barbari Come devo ammettere Come devo ammettere No Quella è la combo letale Che ti farà vincere E' la torre E' la torre Ma muoiono subito E' guarda E' sono usciti fuori Sono usciti fuori No No Non perdere la torre My friend Non perdere la torre My friend My friend Ok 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 Bella zio Ok All'attacco Al controattacco Giampiero Al controattacco Giampiero Vai toccaitegliela torre Stuzzicategliela Che sta succedendo Quando sei in overtime Cadono palle di fuoco In questa arena Guarda Si metta a piove E cadono palle di fuoco Si guarda Sta piovendo E cosa succederà? Cosa succederà? No E intanto vinci all'ultimo pezzo di merda Ops No così no E dai Sempre così Tutte le partite uguali Ma che se lo vedono a fare il video Che sono tutte uguali Sono tutte uguali Se tu non vinci Non è colpa mia E io non vinco Perché vabbè Con sto mazzo Tra l'altro Cioè Secondo me è giocata male Però questo mazzo È un cazzo di mazzo Devastante Ragazzi Prima di questo partito L'abbiamo fatta una Ho vinto No Non l'abbiamo fatta nessun'altra Ragazzi ho vinto prima Bravo Bravo Giampiero Vai Giampiero Vai attacchiamo Attacchiamo Le leggendarie Vai così Vai così Vai così Ho sbagliato Senza lisire Ho sbagliato Mi dispiace Mi sono Ho voluto andare troppo In controattacco E diciamo Che è andato male E so È brutto Quando è così Molto fermi Molto non rompi il cazzo Tu è sto principino Vai a fare il principe Allargo E ragazzi Se piazzi la fornace È tutto più facile Così non va bene Però Bella Sono uscito Dalla melma Bella Dai il golem è passato Arriva la torre Il golem Oh Gesù Cristo No Io l'ho Però ci sono i miei sgherretti Lì che fanno danni Si sgherri Bella Esplodi golem Boom È il danno È il danno C'è signori È il danno C'è guarda Me la butti giù Prima te che io È il danno C'è signori Così È il danno C'è È così Bella E questi sotto No ho sbagliato Appiazzarli Cribbio Ho sbagliato Apprezzare i golem Cribbio Che scherzo Me l'ha fatto ancora Dai E così Vai vai Allegri Oh me ne ho sciottati tutti Mamma mia Quando ho sciotto Quando ho sciotto Codo Come un cane Come un cane Zappali tutti Dai Sono veramente in difficoltà Sono veramente in difficoltà Amic Sì lo sei Sì lo sei Sì lo sei Sì Sì Oh mio dio Oh yes Oh yes No non ce la faccio Non ce la faccio Va fancina Va fancina Ha capito i jumpy Con sto mazzo Non passi Con sto mazzo Non passi Sì sì Una a una E palla al centro La bella Che una a una Arriere Ti ammazzo Questa era la prova inconfutabile Che sono Mike Shaw C'è il leggendario Vabbè ve lo faccio vedere Dai È successo questo Dai ancora il coso è full vita Bello di zio Bello di zio Cioè E non lo colpiscono Bello di zio Dai Bello di zio Mamma mia Tu la metti Nel video No No Non la metto Oh Il breve jumpy Quindi ragazzi Vediamo appuntamenti ai prossimi video Ho trovato tutte le carte Voglio almeno 50.000 Mi piace Basta Ciao a tutti A me Ciao Ciao Alla prossima Ciao ragazzi Ciao I bollo Ma la bolla I passerò La passerà Ma tutti quanti Amano Maai Shusha Tutti quanti Amano Maai Shusha